Una cerimonia composta iniziata alle ore 15 di mercoledì, il paese di Drizzona, ma anche alcuni amici dei paesi vicini, per salutare Daniele Bassi, morto a 20 anni sulla strada Padana Inferiore, mentre tornava a casa dopo una serata con amici. E proprio i suoi coetanei, uno ad uno, a fine cerimonia, hanno salutato la bara con una carezza e una lacrima. È stato il momento più toccante, dopo il quale un applauso liberatorio ha salutato il feretro condotto verso la cremazione. Don Antonio Pezzetti ha parlato con due parole, quella della solidarietà per mamma Adriana, papà Gino, i fratelli Michele e Martina, per i nonni e i familiari, quella della fede, unica che può aiutare in un momento così tragico. Siamo in tanti qui oggi, sono stati in tanti in questi giorni. Morire a 20 anni è certamente un'ingiustizia umana, sembra contro la natura. Ma noi vogliamo chiedere al Signore che ci aiuti a vivere questo momento. Il ricordo del Gres Piadenese, del quale Daniele era stato animatore, la presenza anche di altri tre sacerdoti, Don Cristino Cazzulani, Don Claudio Rossi, Don Andrea Bani, tutti legati in qualche modo al ventenne e alla sua famiglia, con Don Claudio che ad esempio lo aveva battezzato e ha battezzato poi anche i suoi fratelli minori. Ci rincontreremo con lui, noi crediamo che questa vita è un passaggio, è un momento di una vita più lunga. Ci ritroveremo, certo il dolore del distacco, certo il dolore non avere accanto una persona alla quale abbiamo voluto bene, con la quale abbiamo passato momenti significativi della nostra vita, per chi l'ha avuto in famiglia, per chi è stato nella sua compagnia. Ma la vita non è finita. Daniele vive e la sua vita può ora essere ancora più vicina per noi, lui dal cielo certamente non smetterà di volerci bene, di volervi bene. Nessuna lettera a fine cerimonia, come spesso accade in questi casi, ma non certo per mancanza di affetto o vicinanza, forse semplicemente, se è ammesso dare una spiegazione logica a una tragedia di questa portata, perché è ancora troppo presto, perché ancora le parole mancano.